ok c'è la luce? no, non vedo niente come luce fuori ecco proprio a quella luce, non so ma dove vedo? Sotto? come? sei pronto? 1 2 3 via ah, a verga ah, all'inferno oh, sembriado E di là Oscar, è riuscito da lì, giù lì di andare, giù in fondo, non ti faccio vedere. Tutte belle. E di là, giù in fondo, non ti faccio vedere. E di là, giù in fondo, non ti faccio vedere. E di là, giù in fondo, non ti faccio vedere. E di là, giù in fondo, non ti faccio vedere. E di là, giù in fondo, non ti faccio vedere. E di là, giù in fondo, non ti faccio vedere. E di là, giù in fondo, non ti faccio vedere. E di là, giù in fondo, non ti faccio vedere. E di là, giù in fondo, non ti faccio vedere. E di là, giù in fondo, non ti faccio vedere. E giù in fondo, non ti faccio vedere. E di là, giù in fondo, non ti faccio vedere. E di là, giù in fondo, non ti faccio vedere. E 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 giù in fondo, non ti faccio vedere. di come c'è un cazzo da torciare la larga? no lo sai si lo so